che chiamate il fatto del movimento, però non è proprio così vero che così diminuisce l'infiammazione locale perché aumenta l'azione di linfodenato, perché qui aumenta la pressione in una sezione locale e aumenta il dolore. Se io lo faccio, o almeno quantomeno c'è il rischio che mi aumenti il dolore, io così dissipo lo stress e utilizzando la quarta dimensione posso giocare col fatto che posso oscillare e quindi utilizzare la stimolazione dei mecanocettori con l'oscillazione, ancora una volta giocando col dosaggio della gravità nei confronti della tecnica che sto applicando e nei confronti del paziente con cui sto avendo a che fare. Se io avessi per esempio una radiculopatia a destra, nulla mi vieta, anzi, di tenere in apertura a destra e poter quindi fare la stessa tecnica di prima applicata alla condizione specifica del paziente. Tuttavia potrebbe esserci qualcuno che dice se è vero che in Australia lo fanno così, è vero che in Nuova Zelanda invece vogliono estendere il paziente, perché c'era Mr. Smith che ci aveva insegnato che si poteva stare meglio in estensione, però per fare una diagnosi corretta devo fare il movimento ripetuto. Allora per fare il movimento ripetuto posso farlo con la forza di un dito e quindi posso, se voglio mobilizzarlo, valutare, fare il mio test in questo modo, ma non lo posso farlo non solo in questo modo, ma se io volessi non comprimere troppo il mio forame di destra, posso farlo in apertura a destra o posso farlo addirittura in maniera combinata, in flessione, vado in chiuso e quindi posso combinare proprio a seconda della condizione clinica del mio paziente. Quindi posso fare tutto quello che... C'è sempre il pezzo aggiuntivo che si attacca alla figura? C'è assolutamente sempre, a maggior ragione con questo manutera, perché questo manutera è più lungo e quindi molto spesso quello che può succedere è che il paziente, più spesso di prima, il paziente è più lungo del terapista. Allora in questo caso vado tranquillamente a inserire il pezzo aggiuntivo dove vado a fare la mia tecnica perché poi magari invece voglio fare una tecnica fasciale e globale e generale e allora voglio fare questo tipo di lavoro con questo tipo di lavoro e quindi diventa molto utile e importante avere quella prolunga, quel manutero. Ti lascio a pancia in giù, già che ci sei, perché come dicevo prima la novità di Manutera 242 è proprio questa sezione in più che è stata aggiunta per la mobilizzazione del torace e a livello del torace quando faccio una tecnica diretta anche qui potrei avere molta compressione e per il discorso di prima, se non vado a dissipare le energie poi comincio a lottare contro il paziente. Quello che ci dà Manutera ancora una volta è il posizionamento ottimale, andando ad adattarmi a quella che è l'anatomia specifica del paziente, quindi un certo grado di flessione e estensione di raghi cervicale e raghi toracico e poi altresì se io vado a sbloccare il mio sistema a questo livello diventa tutto molto più semplice, gradevole e specifico per il paziente, perché tutto quello che facevo prima adesso ce l'ho con una dissipazione di forze che mi permette di non andare a lottare con il sistema muscoloscheletrico del paziente e la che è andata. Si è trastato da sola, e lei gode come un riccio, speriamo di no perché se no mi chiudo le mani, e a questo punto posso fare la tecnica, a seconda della specificità posso benissimo far spostare il paziente e dire vai un pochino più in giù, perché in questo modo faccio un segmento sopra. Anche per la cervicale. Però per la cervicale c'è. No, però si può fare, ma o meglio, ho provato sì ma da seduto. Però è sempre un discorso di dissipare le forze più che un drop, è perché sì, il drop è la caduta, invece quella è, allora sì, allora sì, però proprio il discorso di dissipare come avviene qua. Più che nella cervicale, più che la trazione diventa anche qua
una cosa di questo tipo, in cui la giunzione cervico-toracica, anche qui che è una zona abbastanza difficile da mobilizzare, con questo sistema. Ecco, nel suo caso che addirittura troppo mobile, non certo ippomobile, allora dobbiamo utilizzare il sistema classico, in cui faccio mettere qua le sue mani, e messi in questo modo, allora poi posso tranquillamente andare a fare la mia mobilizzazione della giunzione cervico-toracica in maniera molto specifica e segmentare, perché sennò poi questo è un punto abbastanza difficile. Se voglio lavorare dal punto di vista più fisiologico lavoro in questo modo, ma se io voglio lavorare dal punto di vista più di gapping, allora mi metto ancora in questo modo e faccio la mia mobilizzazione, sono perpendicolare alle faccette articolari e quindi faccio questo tipo di lavoro piuttosto di questo tipo, e qui posso andare, se volessi, cosa che io non amo per mia come dire, vocazione, per mio pensiero, però volendo posso, ecco qui, bloccare in modo che ho una maggiore stabilità del manutera per poter fare la mia manipolazione. Non lo faccio per mia vocazione perché preferisco manipolare avendo libertà piuttosto che dare più forza. Però una manipolazione in gapping è una manipolazione che richiede più forza di una manipolazione fisiologica. Lei la puoi mettere tutta orizzontale, immaginiamo che il paziente è verticale. Verticale, immagino che il paziente arriva che non si riesce. E poi ancora andare su. Sì, non lo faccio perché sennò andiamo a raccogliere. Povera ciccia, già la sto sbattacchiando che se lo sa suo marito. E sul fianco destro, non dire che sul fianco, vai un pochino più in giù, ti verso i piedi, più in giù, ok. Sul fianco, penso che qualsiasi scuola di terapia manuale ci abbia insegnato che faccio una valutazione della mobilità segmentaria specifica, così ce la chiamano, o physiological passive intervertebral movements, PIVENS, whatever. Quindi vado a fare questo, vado a muovere così, sento quanta mobilità mi lascia il segmento alle 3 sulle 4, alle 4 sulle 5, alle 5 su S1, flessione, estensione. In realtà quello che mi succede è che qui sto valutando quello che in questo il suo corpo, il suo cervello decidono che io posso dare a valutare, ma non è quello che mi può muovere, è quello che in questo momento non mi lascia fare. Tant'è che questo è il test con il più basso livello di sensibilità, di affidabilità intra ed interesaminatore. Tuttavia questo è quello che ci offre la terapia manuale, quindi non abbiamo nulla di diverso. Con Manutera le cose cambiano. Perché? Perché se faccio questa cosa qui sono convinto che se andiamo tutti a valutare andiamo tutti a dare qualcosa di più affidabile. Perché? Perché abbiamo tolto una variabile che è la sua protezione, lei si sta lasciando mobilizzare in questo modo, è tutto molto diverso, è lo sempre. Ovviamente questo cosa vuol dire? Vuol dire anche che io posso fare la tecnica di mobilizzazione, posso chiedere per esempio alla paziente altre cose che sul fianco possiamo fare con il rapido lombare. Tante volte voglio recuperare un po' di attivazione di questi muscoli e quindi magari nella fase acuta chiedo ok, da questa posizione vienimi in estensione così, ok, vieni contro le mie mani, quindi ce l'ho a scarico, sto facendo un lavoro a basso carico, stiamo sotto il 50% del carico massimale, quindi stiamo lavorando sulla coordinazione, vieni, qua le faccio sentire che il segmento è qua e quindi magari devo 50 ripetute, però 10 e sto, perché mi devo recuperare e sono stanco.
Questo è quello che mi hanno insegnato in terapia manuale, ma io ho imparato che qui posso dire vieni a rifare lo stesso lavoro di prima, bravo, e rilascia, e qui io le 50 volte le posso fare tranquillamente con la resistenza di un dito e posso darle molta più resistenza, perché se adesso decido con un dito di non farlo andare, vai, indietro, indietro, vai indietro, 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 non si sposta, e quindi capite che ho la possibilità di dosare il mio trattamento in maniera molto più specifica e selettiva, così come ho la possibilità, se invece per tornare al trattamento passivo, di essere più specifico e selettivo nel momento in cui voglio stare in apertura per un problema lombare di sinistra e quindi voglio stare più in apertura in questo modo, e dall'apertura in questo modo posso decidere di fare anche qui tutto il mio lavoro, che è un lavoro che può essere di rotazione, ma che può essere anche quello che ci hanno insegnato a fare di trazione in questo modo, che però è una trazione per modo di dire, più che in questo modo, perché la vera trazione allora lo posso fare in questo modo, dove addirittura posso dire ok, forse un po' meglio, va, perché posso giocare con la gravità in maniera molto molto semplice, vedi? In questo modo posso dosare e posso sempre mettermi lì a leggere il nuovo catalogo di Ability Group per capire che cos'altro posso comprare di nuovo nel momento in cui sto trovando il paziente. Sei in diretta. Quali sono le altre grandi cose che mi permettono di fare Manutera che non posso fare con un lettino? Beh, per esempio la seconda legge di Fayette, che è la dorata seconda legge di Fayette. Dai, chi le sa? Dai, tutti a fare gli osteopati, cazzo, tutti che vogliono che l'osteopatia sia qua, poi quando si In fa... una posizione di flessione o di estensione, l'inclinazione è uguale alla rotazione. Esatto, e quindi sappiamo che la seconda legge di Fayette va verificata perché non è sempre Vero, così. vero, questo è vero, però tu hai chiesto cosa dice No, Fayette. giusto. Tu non mi hai chiesto. Fayette diceva così, quello che ci hanno insegnato per tutti quelli che sono arrivati dopo è non è sempre così, quindi devo verificare, io addirittura non me la ricordo nemmeno perché tanto so che non è valida, quindi voglio dire, è inutile che me la ricordo, cioè tanto poi non è valida, o meglio, devo verificarla, quindi se io adesso metto la inflessione e supponiamo che io voglio mobilizzare il segmento di L5 su S1 in rotazione a sinistra, proteggendo il segmento L4 e L5 perché è ipermobile in rotazione a sinistra, ci sei? L4 e L5 no, L5 S1 sì, L4 e L5 lo devo proteggere, l'inflessione devo sapere se io la metto in flessione, o meglio, se io la voglio fare ruotare fino a quel segmento a destra, la devo mettere in flessione laterale destra o sinistra?